La morella in calma, la bocca d'anna scalma e la facea un pontello e c'era stato il fiolo che aveva messo per sotto del pedolo e tanto che lo pisciassi il frasso. L'uota del fiopo astraca, con tante broche torno, la feglie scende vaca ma durra come un corno. Scalma la del domenega, scalma la del lavoro, col culo del caliero che dava un fiare moro e con l'acqua del maschio mi indaginia ingrasa, scalma la parola inverno e scalma la parola in stanza. Grazie a tutti.